Benvenuti a un nuovo episodio del nostro podcast sul cinema. Oggi ci immergeremo nell'emozione e nella bellezza dell'amore, attraverso alcune delle citazioni più iconiche dei film più belli di tutti i tempi. Dall'amore romantico all'amore familiare, queste battute ci mostrano quanto potente possa essere l'amore nelle sue diverse sfaccettature. Prima di iniziare, ricordatevi di iscrivervi al nostro podcast e seguirci sui social media per rimanere aggiornati sulle ultime novità. Ora, senza ulteriori indugi, entriamo nel mondo magico delle citazioni d'amore cinematografiche. Cominciamo con una dolce battuta da Notting Hill del 1999, quando il protagonista dice «A me piace di più quando parli». Una frase che cattura la magia di innamorarsi della persona giusta, quella che ti fa desiderare di sentire la sua voce in continuazione. Passiamo a Moulin Rouge, del 2001, un film ricco di passione e dramma. Qui troviamo la citazione «Ama me quando meno me lo merito, perché è quando ne ho più bisogno». Questa frase tocca il cuore, ricordandoci che l'amore autentico è incondizionato. Nel 2007, Juno ci ha regalato questa citazione toccante. «Io ti guardo e penso che il mondo meriti di esistere solo perché tu esisti». Queste parole esprimono l'ammirazione profonda che si può provare per qualcuno quando si è innamorati. Passiamo a La La Land, del 2016, un film che celebra l'amore e l'arte. Qui troviamo la citazione «Le stelle sono state fatte per i desideri, e io penso che siano state fatte per me». Queste parole ci ricordano quanto sia magico sognare e sperare insieme nella relazione amorosa. Nel 2010, il diario di una schiappa, ci ha regalato una citazione che parla di amore familiare. «Non smetterò mai di amarti, non importa cosa succeda». Queste parole esprimono il legame inestimabile tra genitori e figli. Tornando indietro nel tempo al 1965, un uomo da marciapiede ci offre una citazione poetica. «Il mio amore per te è come il vento, non posso vederlo, ma posso sentire la sua dolcezza». Questa metafora evocativa ci ricorda che l'amore può essere sentito nella ria che respiriamo. Nel 1884, «Trapola d'amore» ci regala questa citazione toccante. «Siamo tutti quanti un po' danneghiati, ma è ciò che ci rende speciali». Questa frase celebra l'accettazione reciproca nelle relazioni amorose. Nel classico «Colazione da Tiffany» del 1961, troviamo una citazione che incarna il fascino dell'amore. «Mi hai rovinato per chiunque altro». Queste parole esprimono come un amore profondo possa essere trasformativo. Nel 1970, Love Story ci ha dato questa citazione iconica. «L'amore non è mai dover dire «mi dispiace».» Queste parole ci ricordano che l'amore autentico è basato sulla comprensione e sulla perdono reciproco. «L'amore non è mai dover dire «mi dispiace». Concludiamo con una citazione dal film «Twilight, il primo amore» del 2008. «Quando si tratta dell'amore vero, non esiste mai un felici per sempre. Il felice è il momento. L'eternità è solo l'inizio». Questa frase ci ricorda che l'amore è un viaggio senza fine, fatto di momenti preziosi. E con queste meravigliose citazioni sull'amore dai film più belli, concludiamo il nostro episodio odierno. L'amore è un tema senza tempo nel cinema, in grado di toccare i nostri cuori e farci riflettere sul significato più profondo delle relazioni umane. Ci auguriamo che queste citazioni abbiano ispirato in voi riflessioni e emozioni. E vi invitiamo a condividere con noi le vostre citazioni d'amore preferite dai film. Grazie per averci ascoltato e ci vediamo al prossimo episodio del nostro podcast con le citazioni sul cinema. Grazie a tutti. Grazie a tutti.